qui il covatta se rifatta pino daniela bella imbriana tagge visto ridere mazzia tagge visto piangere sona ma sono riuscito a non perdere la testa quando tutto intorno a me la stavano perdendo e ne davano a me la colpa ho aspettato e non mi sono stancato di aspettare ho sentito menzogne e non ho mentito mi hanno odiato e io non ho ricambiato e non mi è parsa di sembrare sciocco ho sognato ma non ho fatto del sogno il mio padrone ho pensato e non ho fatto del pensiero il mio fine ho incontrato trionfo e disfatta e li ho trattati entrambe allo stesso modo ho resistito a sentire le mie verità distorte per farle trappole per idioti e ho ricominciato da capo mi sono giocato a testa e croce tutto quello che avevo ho perduto e non ho detto una parola ho forzato il cuore tendine i nervi perché mi servissero anche dopo molto anche molto dopo che erano esausti e così sono riuscita ad andare avanti anche quando non c'era più nulla in me se non la volontà che diceva loro andata avanti oggi è passato il tempo con certe chiavi ci fai effettienti ma non è che sto diventato re puro io e seppa diventare la re bastava una camminata a vedere a gente che si faceva venire e cosce come a maradona a forza e camminare note dell'autore la gente parla parla e io sento e parla e voglio bene questo e tutti quanti ho tempo passo a passo e io non so sento e passa ma o munno non è mio e manco tu tutto quello che ci sta in coppa e quello che è peggio è che fino a mollaggio sempre pigliato in culo papà mio bello ho parlato con dei mai mal nati ma non ho conservato sempre la mia dignità ho camminato con dei re e non ho perso la mia umiltà né amici né nemici mi hanno ferito grazie